il mio diletto è bianco e vermiglio riconoscibile fra mille e mille il suo capo è oro oro puro i suoi riccioli grappoli di palma neri come il corvo i suoi occhi come colombe su ruscelli d'acqua e i suoi denti bagnati nel latte posti in un castone le sue guance come aiole di balsamo aiole d'erbe profumate le sue labbra sono gigli che stillano fluida mirra le sue mani sono anelli d'oro incastonati di gemme di tarsis il suo petto è tutto d'avorio tempestato di zaffiri le sue gambe colonne di alabastro posate su basi d'oro puro il suo aspetto è quello del libano magnifico come cedri dolcezza è il suo palato egli è tutto delizie questo è il mio diletto questo è il mio amico o figlie di gerusalemme grazie a tutti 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 grazie a tutti